Silente volava l'arcangelo le ali in morbide ombre il mondo scrutava al tramonto non era una limpida vista non nebbie né nuvole basse tristezza ingrigiore diffusa si alzava dal fango e dai crolli macerie dove erano gli orti e rapida venne la notte il soffio di piume scendeva un alito caldo in conforto ai pochi rimasti nel pianto riparo cercava una coppia trovò un viadotto spezzato travaglio e apparve un vagito dal grido profumo di gioia mistero dell'uomo incarnato bagliore tra ferri e cemento la voce si estese in comeda l'arcangelo inviò una legione a dare l'annuncio ai dispersi venite è nato un bambino accorsero in tanti e fu gioia brindarono in coppe di pioggia